non lo sapete, io passai un'avventura. Allora, c'era quella sera ospite, ve lo giuro, se stai dicendo una menzogna, ma è riducere come io. Più di questo che cosa vi devo dire? Senta, io glielo dico, però non vada oltre. Io non sono niente di che, per carità, ma sono ridotto bene, sto bene, sono dimagrito, sto bene. Anzi, sono anche un po' ingrassato. Sullo chassis c'era. Ma che dice? Se ci date una pacca nelle spalle, basciuppiate, c'avevo l'ossa proprio, che fanno male. Ma comunque, stavo dicendo, quella sera c'era ospite in trasmissione insieme a me Cecilia Gay. Cecilia Gay, come no? Anzi, la salutiamo, è vero. C'era ospite Cecilia Gay. Io, di persona fisica... Lei, sì. Vabbè, non c'è bisogno di specificarlo, se è lei, è lei. Lei. Me ne vado al gabinetto. Vabbè, ma non c'è bisogno di raccontarlo al pubblico. Alle ciminiere che ci lanciai danno un contrappello al presidente della provincia. Allora era l'onorevole Raffaele Lombardi. Adesso invece è l'onorevole Giuseppe Castiglione, che salutiamo. La porta non si chiudeva, non solo la porta non si chiudeva, ma quando tu la chiudevi che mano, siccome mancava un ferruccio, se tu la lasciavi piano piano, non subito perché tu te ne accorgevi, ti davo tempo che tornavo al gabinetto e poi piano piano perché si apriva. E tutti quelli che passavano ti vedevano. Siccome io ero vecchio della cosa che la sapevo, quando io entretti... Hai sbagliato. Quando entrare, voce, quando c'è La dica come la sa dire, che è più semplice, anche perché dal momento che siamo in Sicilia, tra siciliani, la riusciamo a capire. Va benissimo. Siccome io lo sapevo che la porta era così, allora che cosa feci io? Con una mano la tenevo. Però siccome il ciminiere era tutto gigantesco. È vero, il ciminiere è un grande complesso, certo. Un gabinetto era quasi dove c'è da cassa. Ma non interessa a nessuno. Io non è che hai il braccio di tiramolla che ci posso arrivare. Io vi chiedo sono aiutato, lei sa che sono aiutato. Lo so. Ma non fino a questo punto. Lo so e non ci interessa saperlo. Allora che cosa feci? Mi spostai così, qua c'era il gabinetto, mi feci conto, piegai questa gamba, mi preparai e con questa gamba tenevo la porta. Stia attento che sdiruba. Tenevo la porta col piede. Col piede, Quindi? Ero col cellulare in mano. Cosa in quel momento per cellulare? Un cellulare, non mi facessi dire parole che siamo all'orario della fascia protetta dei bambini. È vero. Dei bambini. Mentre ero in quella posizione arriva Cecilia Gay, nera come un pullover di questa signorina. Cecilia Gay è una bella donna di colore, quindi... Chiarapa la porta. Io mazzicco la testa nel gabinetto. Appena sbatto la testa, mi girai, mi scordai che avevo il cellulare fuori. Basta. Cecilia Gay ci desse un'occhiata. Si fece bianca come non può essere. Bianca. Allora, io ho parlato con Cecilia Gay, che saluto, mi ha detto che non è vero. Bianca. Va bene.